Il circolo Rabat di Legambiente interviene oggi con un documento sulla gestione della crisi nel settore idropotabile, che già da alcuni mesi, tra costanti disservizi, alimenta la grave preoccupazione dei nostri concittadini. Allora, il nostro è un lungo documento, non è un comunicato stampa, ma diciamo, abbiamo chiesto scusa in anticipo per la lunghezza, ma la complessità dell'argomento è tale che abbiamo scelto di appunto non sintetizzare, ma di andare nel dettaglio e affrontare punto per punto quali sono le criticità rispetto alla crisi idrica e quindi questa è, diciamo, questo documento per voi giornalisti, ma anche per la cittadinanza, deve essere da stimolo e da punto di partenza per una riflessione, soprattutto per sfatare alcune fake news, diciamo così, ma soprattutto per affrontare il problema della crisi idrica alla radice. Noi stiamo vivendo una crisi senza, diciamo, senza precedenti nella memoria, diciamo, nella nostra memoria più o meno recente, che non è legata ai fatti essenzialmente della siccità, ma a una cattiva gestione della risorsa idrica, delle infrastrutture, dei finanziamenti che si sono persi, delle opportunità che sono state date per risolvere definitivamente questo problema, che invece ci ritroviamo sempre a dover discutere, a dover lottare. Adesso stiamo arrivando a livelli di esasperazione della popolazione che sono inaccettabili e sono anche pericolosi, perché si tratta proprio di assetare letteralmente le persone. E noi assistiamo anche a una gestione della risorsa idrica che è sperequativa, perché abbiamo alcuni comuni che hanno dei cittadini che usufruiscono della risorsa idrica in maniera sovrabbondante, comuni che non o ambiti che non misurano l'acqua che utilizzano, che la sprecano, non la depurano, e comuni invece che sono privi di risorsa idrica, che devono razionarla, e quindi ci sono una sorta di federalismo idrico, perché abbiamo i comuni dell'entroterra che magari hanno la risorsa idrica e la tengono per loro, e comuni che soffrono la crisi idrica che devono appunto razionarla. È un po' come dire: i comuni costieri vietano la balneazione ai cittadini dell'entroterra. È una cosa che non sta né in cielo né in terra, ed è un principio, diciamo, costituzionale che è stato leso. Altro punto del documento di Legambiente è la perdita del finanziamento per la realizzazione della rete idrica di Agrigento. Allora, quello che potrebbe essere visto come una guerra tra i poveri in realtà è il frutto di tanta distrazione, alcune inefficienze e alcune inadempienze di ATI, di AICA, perché è incredibile che ancora oggi non sappiamo chi abbia tra i comuni che non hanno consegnato reti e impianti, chi abbia realmente i requisiti per poterli gestire come prevede un articolo del testo unico, di poterli gestire in maniera autonoma. Ma il documento non dice soltanto questo, il documento è uno stimolo al recupero dell'equità tra i cittadini, perché se una crisi è gestita in modo equo, cioè se tutti abbiamo le stesse quantità d'acqua e soprattutto se tutti le paghiamo allo stesso modo, la crisi probabilmente potrebbe essere gestita meglio anche da un punto di vista psicologico dalla popolazione. Tante inadempienze di natura tecnica, ricordiamo una su tutte per brevità: l'aver perso al 31/12/2023 per gravi errori nel 2022 e nel 2023 il finanziamento per la rete idrica, salvo ora recuperarlo nel 2024 con una procedura di gara che diciamo staremo a vedere se darà i frutti che adesso ci vengono promessi.